E' un gol che nasce dall'ingermità dei difensori, perfetto il calcio di... Pondizione interessante, Ward, cerca la porta e il pallone entra! Si è infilata alle spalle del potere, non poteva fare molto da quella distanza. Pallone che torna agli avversari. Cerca la rete, si porterà più. Può far male da lì, provo a piazzare, sarò di nuovo. Tutto può succedere ancora in questi minuti finali, grande adrenalina in campo. Occhio alla botta e il pallone entra! Occhio al traversone, buono l'anticipo del difensore. Ha una grossa chance qui, attenzione! Prova in acrobazia. Regalata agli avversari. Attenzione a Gundo Ganna. La gioca Socrates. Pallone profondo per Socrates. Il pallone finisce in regola. Teller l'amyorla. La gioca Socrates. Il pallone finisce in regola. Un pallone finisce in regola. Aller pass E draguere ciòdoti che perdidravano. Ali sono i membri. Grazie.